troppo emo mi dispiace tu credi che sia un gioco non è vero troppo emo per entrare fine della storia brutte notizie amico la cosa non si fa dai fuori di qui questa proprietà privata oppure chiamo la polizia tu credi che un giorno il tuo video andrà su un tv non salere mai sul palco mai hai un brano originale signore un videoclip sì signore dei fan sì signore hai mai suonato dal vivo sì signore va bene va tu sei troppo hip hop ciccione poi sei uno sfigato leva tira le palle entra dalla porta principale il tuo talento è la chiave mtv new generation solo per veri talenti su ntv new